Mateu Rinaldi não aveva mai avuto paura de una estrada. Aveva comprato autostrade, ponti, quartieri interi tra Milano e Roma. Ma aquela picola provinciale ci si stacava dal A1, imersa nela nebbia de genaio, gli stringeva e o peto em modo te não capiva. La navetta nera della sua azienda avanzava tra Campi Spogli e Casali di Pietra, mentre fari tagliavano un'aria fredda te sembrava volerlo rimandare indietro. Accanto a lui, Luca fissava e o finestrino, le mani infilate nele maniche deu giubbotto, e o caputil tirato sugliote. Non pronunciava una parola da Ani. Sofia invesse tamburelava nervosa sullo sermo deu celulare, anche se não tinha campo. Ogni tanto lanceava um occhiata ao padre. E quanto manca? Sotto senza nascondere l'irritazione. Pochissimo. Se é una trattoria que vicino. Mangiamo qualcosa e poi torniamo in autostrada. Milano, Roma e Machina papà. Potevamo prendere il treno come tutte le persone normali. Mateu Aboso um sorriso te non raggiun sigliote. Non siamo mai stati una famiglia normale. La frase resto sospesa nel abitacolo, pesante come um rimprovero silenzioso. Da 5 anni, ogni frase finiva così, in un angolo morto. La navetta solto infine davanti a um piccolo parcheggio di ghiaia, illuminato da um insegne ao neon um po' tremolante, trattoria da Beppe, cucina de casa. Edifício basso, muricolor ocra, finestra panate dal vapore. E o profumo de sugo e pane apenas ornato arrivava fino alla estrada. Sendiamo, disse Mateu. Lá você era ferma, ma le manigli tremavano leggermente. Luca lo seguì in silenzio. Sofia sbatelo sortelo com força, como se fosse o modo più sicuro per esprimere tutto ciò che non diceva. Dentro, e o locale era caldo, pieno de rumori di posate, chiacchiere misci di dialetto italiano, e o calcio in sottofondo da una piccola TV sopra e o bancone. Tovagli a quadretti rossi e bianchi bottigli divina lineate su mensole, um vecchio orologio te pareva fermo a um outro tempo. Bonasera, grido una voce maschile dalla cucina. Um uomo sui setani, grembiule bianco e capelli grigi arrufati, comparve com um sorriso grande e sanco. Segliete più un tavolo. Que é tutto libero. Mateu guardo in giro. E o locale era quasi pieno. Una famiglia com bambini piccoli, um camionista solo, due anzianici discutevano animatamente di politica. Celsi um tavolo in un angolo, vicino alla finestra. Aveva bisogno di vedere la stanza intera. Non sapeva neanche perché. Poi la vide. Leio-se da dietro e o bancone com um blocheto e una pena in mano, um grembiule azzurro legato estreito in vita, e capelli castani raccolti in una coda morbida. Caminava veloce, ma com una grazia inconsapevole, come se stesse sempre cercando de non dare troppo nel occhio. Se ferma um tavolo. Sorrise a una bambina te non voleva mangiare, fesse una battuta ao camionista te scoppiò a ridere. Mateu se irrigidì, e o sulcuore smise de batere per um instante. Que ela curva deu mento, que é o modo de inclinar la testa quando ascoltava. Aquela risata breve, quase tímida. Helena. Papá? Sussurro Sofia, notando-te o padre era impalidito ao improviso. O te senti bene? Luca lo guardava fisso, com gliote grande, alarmati. La dona se giro, prendendo TRE bichieri da um vassoio. Gliote. Verde escuro, com quelli piccoli macioline noxiola nel iride. Non si potevano confondere. Mateu se alzo de escato, facendo stridere la sedia sul pavimento. La dona lo noto, se avvicino com passo tranquilo, senza riconoscerlo. Bonasera, disse, col sorriso gentile de chivé de um cliente qualunque. Vi porto súbito e o menu. Avete fatto tanta estrada? E o mondo de Mateu crolo em um secondo. Helena, mormoro, quasi senza aria. Leilo guardo, surpresa. Come adetto. Helena aceitou. Gliote glisse riempirono de lacrime te non sapeva più come trattenere. Sei viva. La donna fesse um passo indietro, confusa. Mi despiasse signore. Io mi chiamo Chiara. Sorrise, mas o sorriso era tirato, a desagiu. Forse me confonde com qualcun altra. Uno. Mateu tiro fuori e o telefono com le mani tremanti. Aprendo freneticamente ali álbum. Trovo na foto de Giessiani prima, lui e Helena davanti ao duomo, e do neonati in Braxio. Guarda-te, guarda-se. Sei tu, sei mia mogli. Chiara, Helena guardo lo sermo. Gliote se fissarono su che la donna della foto, identica a lei. La stessa fossetta sulla guancia. Lo stesso taglio de soprassiglia. Le dita le tremarono sul vassoio. É io. Non, mama. La parola o se come um sussurro rosso. Mateu se volto de escato. Luca, impedi a canto alla sedia, lo guardava.
Lelabra perte lá você apena nata dá o silenzinho de Ani. Sofia Porto Lemane ala boca. Luca, tu, rai parlato. Gliote deu ragazzo erano ficissula dona davanti a loro. Mama. Helena, o Chiara, come disseva de chamar-se, se porto una mano ao peto, dove pendeva um piccolo ciondolo de argento. Lo stringeva cesso senza render-se conto. Ora lo guardo. Poi guardo de nuovo la foto. E o vecchio dietro e o bancone, Beppe, si affretto verso de loro, capendo che qualcosa estava sucedendo. Che succede? Chiara, tutto bene? Matteo sollevò lo sguardo verso di lui, Gliotti Rossi. Mia moglie non si chiama Chiara. Si chiama Elena Rinaldi. È comparsa sim che anni fa sulla strada per como. E nessuno lhe ha più trovata. E o locale si fece improvvisamente silenzioso. E o rumore di Piatti, vocila TV, tutto si allontano. Restava solo e o respiro afanoso dei quattro. Beppe sospiro, come ci temeva da tempo che ao giorno. Vieni in cucina, disse a Matteo com una calma amara. E lascia te i ragazzi restino que com. Chiara, se molto te dobbiamo dirsi. Matteo esito, guardando Helena. Lei pero, aveva bisogno di aria. É meglio se porto um po', de aquaqua ai ragazzi mormoro confusa. Ma isso oiote norrio Silvano più a staccarsi da Luca, che ele aveva chamata mama, e daquela foto te lei ribaltava ele anima. Nella piccola cucina sul retro, com le piastrelle vecchi e una pentola de sugo te âncora sob boliva, Beppe si sedete, facendo segno a Matteo de ferro lo stesso. Adeto te si chiama Helena, domando e o vecchio fissandolo com uno suardo sanco. Non adeto, si chiama così. Io sono Matteo Rinaldi, di Milano. Sim che ni famiglia mogli e sparita dopo un incidente. Da allora non abbiamo più avuto notizie. Finché, degluti. Finché non l'ho vista servirmi come cameriera in un ristorante di strada. I giorni successivi furono una girandola di esami, visite, fotografie mostrate, sottori e raccontate. Helena ascoltava tutto com attenzione, ma sesso e o suo suardo si velava. Ogni dettaglio della sua vecchia vita, era com un vestito cucito su misura per qualcun altro. O medico spiego che la sua era una forma di amnesia dissociativa, forse legata ao trauma del incidente. Ricordi scomposti, immagini sparsi, ma niente identità solida. Possono tornare, Chiesi Matteo nel corridoio com le mani affondate nelle tasche. Alcuni sì, altri non risposi e o neurologo. La pressione emotiva può aiutare o peggiorare. No forzatella. La siate le cose emergano. Ma Matteo non era ele unico a voler forzare. Lo stato aveva le sue regole. Una mattina, mentre facevano colazione in cucina e o campanello suono. Sulla porta, due persone con tesserini ufficiali, um assistente sociale e um funcionario del tribunale. Signor Rinaldi? Sì. Abbiamo ricevuto una segnalazione riguardo alla signora registrata com Chiara Rossi, que presente. Risulta persona senza identità certa, sotto tutela provisoria dello Stato. Abbiamo bisogno di chiarire la situazione. Helena impallidì. Te tutela. Ele assistente sociale la guardo com uno suardo misurato pseudo-gentile. Finché non si stabilisse legalmente Chile e Cia, non può semplicemente cambiare città, nome, vita. Capirà che non possiamo basarsi solo su ricordi confusi e fotografie. Matteo si irrigidì. Non sono ricordi confusi. Helena é mia moglie. Ro certificati de matrimônio, foto, testimoni. E a anche cinque anni de completa assenza, ribatei o funzionario. Durante quali non ha denunciato e o ritrovamento de una moglie scomparsa, signor Rinaldi. Perché, la domanda velenosa colpì Matteo nel punto più fragile. Ro denunciato la scomparsa. Ro pagato investigatori. Ro cercato ovunque. Nessuno mi ha mai parlato de una donna senza nome trovata viterbo. Forse non ha cercato nel posto giusto mormoro ele assistente, anotando qualcosa. Helena li guardo uno per uno la paura salendo. Cosa volete fer com me? Per il momento, istituiremo o procedimento per la verifica della sua identità. Finché il tribunale non si pronuncerà, non potrà essere considerata legalmente la signora Rinaldi. Né potrà decidere autonomamente de stabilirsi que in via definitiva. Tradotto, disse Sofia com amaro sarcasmo. Stai dicendo che potrebbero portarla via de nuovo. Ele assistente sociale le rivolse uno suardo in cui si mescolavano pietà e dureza. Stiamo dicendo che la legge deve decidere. Noi sentimenti. La frase cade come una condanna. Que o pomerigio e o grande saloto de vetro e marmo se transformam em um campo de batalha emotivo. Matteo ao telefono com ele avvocato de famiglia, te prometeva de
sistemare tutto. Sofia in camera a piangere di nascosto. Luca seduto sul tappeto, circondato da vecchie foto che Matteo aveva tirato fuori da scatole dimenticate. Elena si sedette accanto a lui. Posso vederli? Luca le porse una foto senza parlare. Lei la guardo. Era sulla spiaggia Giovanni, com i capelli solti ao vento, pansione arrotondato. Matteo la abbracciava da dietro, felice. Eri lì, sussurro Luca. Prima che, tutto sparisse. Helena sentiu calore salir dal peto alla gola. Gliotti le si riempirono di lacrime. Sai perché non riesco a respirare quando guardo queste foto? Domando. Luca scosse la testa. Perché sento che dovrei ricordare ogni istante. E invece è come se qualcuno avesse strappato tutte le pagine di livro e mi avesse lasciato solo la copertina. Luca bibasso Gliotti. Poi prese un'altra foto. Helena seduta sul pavimento do bambini di TRN sulle ginocchia, una torre di Lego in costruzione. Questa è la mia preferita, disse, com você Rauca. Helena lo guardo sorpresa. Hai parlato di nuovo. Luca degluti. Non mi ricordo ele última volta te ho parlato con ti. Perchesto, quando ti ho vista, lá você glisse speso. Avevo paura che se non dicevo niente te avrei persa di nuovo. Le parole del bambino, poste mataglienti, trafissero Helena. Lo abraxiu, forte. In que o abraxiu, odore, sapone neutro latte. Lacrime salate de bambino. Imagine, lei nella cameretta di notte, do bambini che piangono insieme, la stanchezza e la felicitate le fanno male alle ossa. Sussulto. Li ronteno ti imbraxiu mormoro. Erano così piccoli. E tu avevi paura del buio, ma facevi finta de essere coraggioso per tua sorella. Luca si irrigidì. Te lo ricordi davvero? É come se qualcuno avesse acceso una luce in uno scabuzino pieno di cose ammucciate, rispose lei, com fatica. Non vedo tutto, ma inizio a intravedere. Que ela fu la seconda piccola speranza. E o giorno dell'udienza arrivo troppo presto. Tribunale di Milano, edifício severo, corridoi lunghiti odoravano di carta e desinfetante. Ele avvocato spiegava a Matteo le strategie e possibilità. Ma tutto sembrava dipendere da solo ponto. Ci aveva più diritto di possedere Helena? La famiglia di sangue che ele aveva persa? O la vita che lei aveva costruito dopo? Senza ricordarli? In aula, Helena sedette tra Matteo e Beppe. Da una parte, e mondo di vetro e acciaio. Da outra, la trattoria di Campagna. E o giudice, una donna sui 5 anni dal volto severo ma non privo di gentileza, soffogliu e o fascicolo. Abbiamo che una donna registrata come Chiara Rossi, sesa identità certa trovata 5 anni fa. Abbiamo e o signor Matteo Rinaldi che sostiene sia la sua consorte, Helena Greco in Rinaldi. Abbiamo prove fotografiche, documentali e testimonianze. Ma abbiamo anche 5 anni di vita vissuta altrove. E soprattutto abbiamo e o volere della persona interessata. Se volto verso Helena. Se ignora. Com devo chiamarla. Lei esito. Guardo Matteo. Guardo Beppe. Poi guardo i figli seduti in fondo ao aula strette L1 ao altra. Mi chiami, come risulta nei documenti per ora, disse. Chiara. O mormorio attraverso la sala. Matteo impalidi. E o giudice anui neutra. Se ignora Chiara, lei ricorda qualcosa della sua vita precedente ou incidente? Pouco a rispose lei. Imagini. Suoni. Una melodia ao pianoforte. E o pianto di do bambini. Ma é come se fossero sogni e non so datare. E ora satie che i sogni corrispondono a una vita reale, com un marito, do figli, una casa. Si, vuole tornare a vivere aquela vita? La domanda cade nella sala come una pietra in uno stagno. Tu ti trattenero il fiato. Beppe appoggiò il gomiti sul tavolo. 5 anni fa, la polizia trovò una donna sulla strada vicino Viterbo. Nessun documento. Testa sanguinante. Quando si assegliata in ospedale, non ricordava nulla, nemmeno il suo nome. Hanno pubblicato foto sui giornali, fatto annunci. Nessuno è venuto a cercarla. Matteo Schilze Gliotti, colpito. 5 anni a parlare con avvocati, investigatori, polizia. Eppure, per un incasso crudele di tempi, loghi, burocrazia, nessuno aveva collegato aquela donna senza nome com la scomparsa di Helena. Io venivo cesso ao ospedale com il vino per il personale, continuò Beppe. Lei non aveva dove andare. Nessuno le propose di lavorare qui, di vivere sopra la trattoria. Ha imparato a cucinare, a servire a tavoli, a vivere. È brava, sai?
É gentile, a paura de perdere que ao pouco te ha costruito. Mateu annui lentamente. Ma aquela não é una vita qualunque, è la mia famiglia. I miei figli. Se fermo, la você spesata. Mio figlio não parlava da 5 anni. Ele a vista e ele a chamata mamma. Beppe lo fisso a lungo. Non ha ideia de quante volte mi sono chiesto ci fosse, da dove venisse. Ma ogni volta ci provavamo cavare, stava male. Gli incubila segravano la notte. Sudava freddo. Piangeva senza sapere perché. Se passo una mano sul viso, come se volesse cancellare 5 anni di domande. Se la porti via, devia ser sicuro de não distruggerla de novo. Non voglio distruggerla, rispose Mateu. Voglio restituire la vita che le è stata rubata. Voglio restituire ai miei figli la madre che hanno perso. Beppe lo studio, in silenzio. E se la legge ti dissesse che non puoi? La domanda rimase appesa nell'aria. Densa ponto Mateu lo guardo, confuso. Cosa se entra la legge? Se entra sempre, replica o vecchio, amaro. Una donna senza passato è un caso per assistenti sociali, tribunali, carte timbrati. Tu sei rico, potente. Lei è una cameriera senza documenti veri. Pensa vite sarebbe bastato dar è mia moglie. Vengo a riprendermela? Aquela notte, Mateu e figli rimasero a dormire nelle due camere modeste sopra la trattoria Ponto Luca. Se era sciuso nel sul silenzio dopo che il singolo, miracoloso mamma. Sofia camminava avanti e indietro nella stanza, mordicendo-se ele guia deu polícia. Tu se credi, Chiese, ao improviso ponto Mateu la guardo. A cosa? Ci sia davvero lei, la mamma. La domanda bruciava. Tu cosa senti, Sofia? Lei strinse le spalle. Sento-te, è sbagliato vederla servire a tavoli con quel grembiule. Sento-te não é justo che lei não sapia ci siamo. Sento. Se interrompe, la você rota. Sento-te se mi saglio, fa troppo male. Mateu lhe si avvicina o piano. Hai sentito tu, fratello? Lui si crede sempre alle favole, rispose, ma il tono era meno duro. Io no. Rosmesso il giorno in cui lei sparita. Il mattino dopo, Helena lhe aspettava in sala con te retase de cappuccino e cornete caldi ponto e o volto era pálido, ma lo sguardo deciso. Beppe mi ha raccontato tutto, disse, sedendo-se ao tavolo com um louro. O meglio, que lo te sa, e o resto, citou com la tempia, que dentro é o buco enorme. Guardo Luca e Sofia. E o vostro amico, é nosso fratello, corresse Sofia, de extinto ponto Helena la fisso. Mio figlio, allora. La parola leu-se strana, ma non completamente estranea. Quando mi è chiamata mamma, mi è venuto un nodo in gola. Ho visto qualcosa, una stanza bianca, una culla, do bambini che piangevano. Ma è come guardare un filme di qualcun altro. Mateu trattenne il fiato. Per questo vorrei che venissi a Milano con noi. Solo una settimana. Abbiamo medici, specialisti, persone che possono aiutarti a capire chi sei. Se non ti senti a casa, ti porto che, te lo giuro. Helena si volta verso il bancone, dove Beppe asciugava bicchieri fingendo di non ascoltare. E se io sentite la mia casa è che, Chiese. La casa non è solo dove hai imparato a sopravvivere, disse piano Mateu. È dove sei stata amata la prima volta. La frase lhe trafisse tutti e terre. Beppe sospiro. Vai, Chiara, o Helena, qualunque sia il tuo nome. Vai a vedere se è vero. Una settimana non cancellerà 5 anni. E se loro mente, te lo porto e ho de novo a casa. Helena annui lentamente. Guardo Luca, te la fissava com stemesse de segrear-se da um sogno. Guardo Sofia, te la sfidava con uno sguardo duro e ferito. Guardo Mateu, te aveva gliotti pieni di colpa e speranza. Vengo con voi, disse, ma con una condizione. Qualsiasi cosa rispose Mateu. Niente bugie, né sulla mia vita di prima, né su che la di adesso. Se sono davvero vostra, lo scopriro. Ma non voglio essere trascinata in un mondo che non ricordo per compiacere nessuno. Mateu annui. Allora partiamo oggi stesso, disse.
Milano si aspetta, e forse, anche tu. Milano lhe accolse com il suo freddo tagliente de gennaio e le luci alti de porta nuova. Le torri de vetro ti effettivano un cielo metallico ponto la macchina aziendale lhe lacio davanti a un palazzo moderno, faxiata de vetro e pietra, portineria elegante. Una volta dentro il attico, Helena si fermo. Il pavimento de marmo chiaro, i quadri contemporanei, le grandi vetrate ti affaxavano sullo schilini noturno. É que te vivevamo, Chiese, abbassa você. Si rispose Matteo, che sono cresciuti bambini, que, si interruppe, guardando il grande pianoforte a corda in salotto, che sua villa será, quando non riuscivano a dormire. Helena si avvicinò allo strumento, sfiorando i tasti con un dito. Un brivido la percorse ponto senza pensarsi. Sedete sullo sgabello ponto le mani si posarono sulla tastiera come per istinto. O accordo incerto. Poi o altro ponto improvvisamente, una melodia semplice, dolce, riempì la stanza. Luca e Sofia si bloccarono nel corridoio, come pietrificati. Questa, sussurrò Sofia. Questa la suonava sempre quando avevamo paura dei tuoni. Una nina nana. Le notti si volavano dalle dita de Helena come se fossero stesi nascosti nella memoria delle mani, non della mente. Si fermo di colpo, come se si fosse bruciata. Io non so suonare o pianoforte. Lo sapevi, disse Matteo, com um sorriso tremante. Forse o tuco ora si ricorda prima della tua testa. Quella fu la prima piccola speranza. Helena si strinse le mani in grembo punto. Ho passato 5 anni a cercare di costruire qualcosa da zero. Il signor Beppe mi ha dato un letto, un lavoro, un nome. Lì, io contavo per qualcuno. Qui, si girò verso Matteo con gli occhi lucidi. Qui vedo quanto dolore ho lasciato dietro di me senza volerlo, ma non mi ricordo di averlo vissuto. È come se mi chiedessero di tornare a essere una persona che non conosco punto. Quindi, insistette il giudice con dolce fermezza. Cosa desidera, davvero, al di là delle aspettative degli altri? Helena inspirò profondamente, poi disse la frase che avrebbe acceso il dibattito nei commenti di qualunque storia. Desidero avere il diritto di scegliere chi sono, senza che la legge mi costringa a essere solo il mio passato o solo il mio presente punto. L'avvocato di Matteo intervenne, ricordando che il matrimonio era valido, che esistevano 2 minori legati a lei da sangue e storia. L'assistente sociale parlò di tutela, di stabilità emotiva, di rischi di sradicamento. Beppe testimoniò su come l'aveva trovata, spaventata, vuota, e su come aveva imparato a ridere di nuovo tra piatti e tovaglie. Infine, Matteo venne chiamato punto. Signor Rinaldi, disse il giudice, perché vuole così tanto che la signora torni nella sua vita? È una domanda semplice, ma la risposta non può essere banale, punto. Matteo guardò Helena, punto. Non voglio avere indietro una moglie come si recupera una proprietà, disse, la voce rotta ma chiara. Voglio che i miei figli sappiano che non sono stati abbandonati, che la persona che li stringeva la notte non li ha scelti e poi rifiutati, ma è stata strappata via. Voglio dare a lei la possibilità di ricordare quanto era amata prima che un incidente glielo rubasse, punto. Il giudice lo fissò. E se, ricordando, decidesse di non tornare con lei? Matteo abbassò lo sguardo. Ci fu un lungo silenzio, poi disse, l'amore non è una gabbia, è uno spazio che apri, anche se l'altro sceglie di non entrarci, punto. La frase rimase sospesa nell'aria, come una piccola verità durissima da vivere. Luca, dal fondo dell'aula, si alzò in piedi. Tutti si voltarono, punto. Posso dire una cosa? Chiese, la voce tremante ma udibile, punto. Il giudice lo osservò, sorpresa. Sei Luca, giusto? Lui annui. Non parlavo da 5 anni. Perché? Se avessi parlato, avrei dovuto dire che mamma era morta. E io non volevo che fosse vero, punto. Guardò Helena. Ora che so che è viva, preferisco che sia lontana ma viva, piuttosto che vicino e obbligata. Ma... La voce si incrinò. Vorrei che potesse scegliere dopo averci conosciuti di nuovo, non prima, punto. Sofia gli prese la mano, aggiungendo, la legge protegge i bambini, giusto? Allora proteggeteci dalla bugia che lei non esiste, punto.
Le sue parole, rude e limpida, riecheggiarono nella sala. Il giudice chiuse il fascicolo. Il tribunale si ritira per deliberare. Le ore dell'attesa furono le più lunghe della loro vita. Seduti su una panchina nel corridoio, Elena tra Matteo e Beppe, i ragazzi poco più in là, ognuno perso in pensieri che nessuno apparteneva alla propria età. «C'è una cosa che non ho detto in aula», mormorò Elena, senza guardarli. «Cosa?» chiese Beppe. «La sera, alla trattoria, quando chiudevamo, io a volte mettevo le sedie sui tavoli e mi veniva da cantare una ninna nanna. Sempre la stessa. Non sapevo dove l'avevo sentita. Pensavo fosse una melodia inventata. Ma quando ho toccato il pianoforte a casa, le mie mani si sono mosse da sole. Guardò Matteo. Sono stanca di sentirmi a metà. Vorrei capire intera, anche se fa male. Le porte della sala si riaprirono. Tornarono dentro, ognuno portando un peso diverso sulle spalle. Il giudice lesse il dispositivo con voce ferma. Il tribunale riconosce la signora registrata come Chiara Rossi come altamente probabilmente identica alla signora Elena Greco in Rinaldi, in base a prove documentali, perizie e riscontri. Tuttavia, considerata l'amnesia persistente, si stabilisce un periodo di tutela congiunta. Uno mormorio si levò. Ciò significa, proseguì, che per i prossimi 12 mesi la signora Elena potrà vivere in parte a Milano, in parte presso la residenza del signor Beppe, secondo un calendario concordato, allo scopo di permettere una graduale reintegrazione della memoria e della relazione con i minori. Al termine, sarà ascoltata nuovamente per esprimere la propria volontà definitiva. La legge qui non imporrà una famiglia, le darà la possibilità di sceglierla. Non c'era un vincitore chiaro. Né un vinto. Quell'anno fu fatto di valigie sempre a metà, treni presi e ripresi tra Milano e l'Umbria, lacrime e risate, passi avanti e indietro. A Milano, Elena imparava di nuovo a conoscere Matteo non solo come miliardario fregio dei giornali, ma come un uomo che aveva imparato a piegare la schiena per fare il caffè la mattina ai figli, che lasciava il telefono in un cassetto per ascoltare Luca raccontare, finalmente, dei suoi progetti di disegno, che accettava le sfuriate di Sofia senza difendersi, perché sapeva che ogni urlo era un mattone tolto dal muro eretto attorno al suo cuore. A Porta Nuova, le luci dei grattacieli non la intimidivano più. Cominciava a ricordare le strade, i negozi sotto casa, il bar dove prendeva il cappuccino dopo aver lasciato i bambini a scuola. Ogni oggetto in casa, una tazza, una sciarpa, un biglietto di cinema piegato in un libro, era un pezzo di puzzle che tornava al suo posto. Alla trattoria, invece, Elena tornava a essere Chiara per qualche giorno. Accoglieva camionisti stanchi, ascoltava storie di mariti gelosi, di figli lontani, di conti che non quadravano. Beppe la guardava come una figlia che aveva paura di perdere. Tu sei casa qui, le diceva. E là? Domandava lei, pensando Milano. Là hai le radici? Rispondeva. Qui hai l'albero cresciuto dopo l'incendio. Non è proibito amare due posti. Ogni volta che tornava a Milano, Luca segnava una linea in più su un calendario appeso in cucina. Ogni linea è un pezzo in più di te, diceva. Sofia. Invece, le regalò una frase che sarebbe diventata il loro piccolo motto familiare. Non importa dove sei stata per 5 anni, mamma. Importa dove scegli di stare oggi. Elena se la ripeteva la sera, nel letto, guardando il soffitto. Dove voleva stare oggi? Arrivò il giorno in cui il tribunale doveva ascoltarla di nuovo. Ma stavolta entrarono in aula mano nella mano. Lei, Matteo, Luca e Sofia. Beppe si sedette tra il pubblico, con il fazzoletto pronto in tasca. Signora Elena, iniziò il giudice, ha avuto un anno per conoscere entrambe le sue vite. Oggi la legge le chiede di dire chi vuole essere. Non potrà continuare all'infinito a vivere divisa. Qual è la sua scelta? Elena respirò profondamente. La verità, signore giudice, è che non posso cancellare né l'una né l'altra vita. Non posso fingere che questi 5 anni non siano esistiti, ma neanche posso fare finta che il mio matrimonio, i miei figli, non siano veri solo perché non me li ricordo tutti. Guardò Luca e Sofia. Quando sono arrivata in quella casa di Milano, ero una straniera per loro, ma loro
Hanno deciso di comportarsi come se io fossi la loro madre, anche quando non mi sentivo tale. Hanno scelto di amarmi in anticipo, punto. Un sorriso le sfiorò le labbra, punto. Ho capito che la famiglia non è solo sangue, né solo memoria. È scelta. È quel luogo dove torni anche quando potresti scappare. Io voglio tornare, punto. Matteo trattenne il fiato, punto. Voglio vivere a Milano con i miei figli e con mio marito, continuò Chiara. Non perché la legge me lo impone, ma perché scelgo di lottare per ricordare chi ero e di costruire chi sono, con loro. La trattoria, Beppe, saranno sempre una parte della mia storia. Non sono una prigione, sono una tappa che mi ha tenuta viva. Ma la mia casa è con chi ha sofferto la mia assenza, punto. Luca le strinse la mano. Sofia aveva gli occhi lucidi, ma finalmente sereni. Il giudice ammui, punto. Allora il tribunale registra la sua volontà. A partire da oggi, la signora Elena Greco in Rinaldi riprende a tutti gli effetti il suo stato civile di moglie del signor Matteo Rinaldi e madre di Luca e Sofia. Il periodo di tutela è concluso, punto. Un sospiro collettivo attraversò l'aula. Beppe si asciugò una lacrima, punto. Vai, ragazza mia, mormorò, abbastanza forte perché lei lo sentisse. Le famiglie vere non si dividono tra carte e timbri. Si riconoscono nel modo in cui si tengono la mano quando hanno paura, punto. Qualche mese dopo, una sera d'estate, il terrazzo dell'attico di Milano profumava di basilico e pizza, punto. Matteo, in grembiule, rideva impacciato mentre tentava di girare una pizza nel forno a legna che avevano fatto installare, un pezzo di trattoria nel cuore della città. Non sei esattamente il re della cucina, lo punzecchiò Sofia, punto. La prossima volta chiamiamo Beppe, aggiunse Luca, ridendo. Lui sì che sa farla, punto. Elena uscì sul terrazzo con una tovaglia a quadretti rossi. Non iniziate una guerra civile sul sugo di pomodoro, disse. Siamo qui per festeggiare, punto. Cosa stiamo festeggiando esattamente? Chiese Matteo, versando dell'acqua nelle caraffe, punto. 3 cose, rispose lei, guardandoli uno per uno. Primo, che tuo figlio non smette più di parlare, punto. Luca si mise a ridere. Non è colpa mia se ho 5 anni di silenzio da recuperare, punto. Secondo, continuò Elena, che tua figlia finalmente mi corregge quando sbaglio l'italiano e non quando sbaglio la vita, punto. Sofia fece finta di offendersi. Qualcuno deve pure farlo, punto. E la terza, chiese Matteo, avvicinandosi, punto. Elena lo guardò, gli occhi lucidi ma felici. Che oggi, per la prima volta, non ho avuto paura di addormentarmi, perché so che, quando mi sveglierò, non dovrò scegliere chi essere. Sarò la stessa, qui con voi, punto. Matteo le prese le mani. Non ti ho chiesto se ti ricordi tutto, punto. Non ricordo tutto, ammise lei, ma ricordo abbastanza per sapere una cosa, punto. Quale? Si avvicinò al suo orecchio, punto. Che l'amore non si misura da quanto non perdi, ma da quanto sei disposto a ritrovare, punto. Sotto il cielo di Milano, tra le luci dei grattacieli e il profumo di pomodoro, quella famiglia che una volta si era spezzata si ricompose, non come prima, ma forse più forte, perché avevano imparato sulla loro pelle una verità che vale più di qualunque sentenza. La famiglia non è ciò che non si rompe mai, ma ciò che scegli di ricostruire, anche quando tutti dicono che è impossibile. E quella, da quel giorno, fu la loro frase ancora, la promessa silenziosa che li avrebbe accompagnati per tutta la vita. Así sin hacer nada, solo me miraba así. Y weón, después me iba al baño y terminé limpiando el baño. Después terminé haciéndome uvas con plátano. Después me hizo un huevo. Y weón, estaba haciendo pura weá. Después casi termino viendo una serie. No, fue impresionante, no me podía concentrar. Y puse esto aquí y te juro que ha avanzado caleta. Impresionante. ¿Qué opinas de la relación del dictador Walter no agradecido como rector de los qué? No sé, ¿quiénes son esos? No vuelvo a conocer. ¿Y eso qué es? Rosie Kiss Kiss.
Pesa de tu amiga. ¿No tienes clase hoy día? Ah, eso era. Qué bonito ese pájaro, ¿cómo lo hacía? Ese pájaro. Ese pájaro. Amiga, adelante un tipo me mandaba rosita y regalo. A las 2:30. Oh, pobrecita. Yo tengo clase mañana. Tengo clase mañana. Y tengo clase de esto. Por eso tengo que terminarlo hoy día. Porque lo tengo mañana. Yo mañana. Quien pudiera. O bueno, quien pudiera. Dice, no tuve clase toda la semana y talega. Ya tuve un día clase. Pues no sé. Lo bueno que estoy terminando. O sea, no. O sea, sí. Sí y no. Mamita Mario. Amiga, ¿cómo hiciste eso? ¿Cómo lograste mandar eso? ¿Qué onda? Contexto. Me mandaba un regalito tan lindo. Tan lindo. Le metí una ¡ah! Qué loco. Ojalá estuvieras más cerca mío. ¿Sabes que hace tiempo que quiero hacer un TikTok? Que uno que me sale todos los días del bailecito ese. Cuando se agarra las manos así y como que se hacen así. Uno de una canción del Cri MJ que como que se volvió a pegar. Pero nadie quiere. Aquí nadie quiere, nadie me pesca. Envío para casa. ¿Qué indirecta me está diciendo? Vea. ¿Por qué no aparece cuando me envíes cosas? Como que me salen abajo en el chat pero no me salen arriba. Qué feo cago. No recuerdo. Amiga, manda tus perritos así. Bueno, ¿en serio le metiste plata? ¿Qué onda? ¿Cuánto le metiste? ¿Qué? ¿Tanto regalo, amigo? ¿Qué? ¿Cuánto valen los regalos? Es que yo no le metí ni un peso a esta cosa. No sé cómo funciona eso. $190. Está bueno. Está bueno. Voy a meterle en un momento. Para darle rosita a alguien. Qué mal. Quería que me cayera todo en esta página, pero no me va a caer.
O sea, me va a caer si omito información. Pero eso estaría mal, ¿cierto? Porque no sabía que tenía método de crecimiento. Nunca había leído de eso. Y tiene método de crecimiento. Envío a las guardianas. Oye, no sé igual la alita. No soy con alitas nuevas. A ver ya. La reparación es lenta en gran medida debido a que el cartílago es avascular, las sustancias necesarias para la reparación y las células sanguíneas que participan en la reparación del tejido deben disminuir la negrura del cartílago, el crecimiento del cartílago así de bastante los básicos, intersticial y paraposición. Ya, sí, lo voy a escribir. No sabía que tenía método de crecimiento, como en cada... No saben de dónde agregarle más hueá. Impresionante. Allá. Métodos. Métodos de crecimiento. كمل تريح ونجي لاي كان ثلاثة انتم معايا شكون Qué loco. معايا بشي Después, ¿cómo? El otro día salía que tenía 0,10 pesos ganados. ¿Qué es el club de fans? Galería de regalos desde 5. Amiga, me hiciste millonario. Hola amiga, ¿cómo estás? Qué loco. Todo bien, ¿y vos? Bien. Bien, hoy día no tengo clases.